La forza della mareggiata del 20 dicembre scorso ha provocato danni anche a Sanremo. A Porto Sole risulta danneggiato il molo Palinuro, mentre nel Porto Vecchio le conseguenze delle onde riguardano parte della banchina Bon Giovanni. Le onde hanno raggiunto i 6 metri di altezza e sono quindi riuscite a superare la diga foranea, causando danni e costringendo la Capitaneria di Porto a emettere un'ordinanza di interdizione di accesso alle aree danneggiate. La forza delle onde ha spostato i massi presenti nei pressi del molo Palinuro, causando il procedimento di una porzione del muro, danni anche alla strada lungo il molo Bon Giovanni. Il comune si è subito attivato di concerto con la Capitaneria di Porto per mettere in atto gli interventi necessari al ripristino dei danni che in alcuni casi si prevede possano essere complicati e anche abbastanza costosi.